5, 4, 3, 2, 1, vai! A vista a sinistra, in 100, al giallo destra 5, tieni destra, in sinistra 5, sale, tieni sinistra, per sinistra 4, 70 a vista, al bianco destra 4, al bianco destra 4, tieni destra, in sinistra 4, sinistra 4, subito destra 4, sconnesso, in dritto scende 200, attenzione, balla, attenzione, balla, stacca forte, bravissimo, alla siepe, bacca destra 4, frena a siepe d'osso per destra 4, subito sinistra 4, lunga, chiude in sinistra 3, per destra 3, molto lunga, sale, sinistra 4, 50, per sinistra 4, no taglia, sconnesso, per destra 4, no taglia, sconnesso, sinistra 4, per destra 4, sinistra 5, apre, sale, sconnesso, accenno destra, in sinistra 5, sinistra 5, al cartello, sinistra 3, subito destra 2, tornante, subito destra 2, tornante, sinistra 3, no taglia, bravo, accenno destra, in sinistra 4, sconnesso, sinistra 4, sconnesso, per destra 3, sale, avvista 70, sinistra 5, 100, ai sassi, destra 4, lunga, ai sassi, destra 4, lunga, per destra 3, tieni, destra 3, tieni, al cartello sinistra 3, al cartello sinistra 3, qui, tieni destra, bravo, tornante sinistra, sale, stacca forte, stacca, bravissimo, accenno destra, 70, tornante destra, il pallo Enel, pallo Enel, tornante destra, stacca forte, bravo, tieni, destra, per sinistra 4, sinistra 4, per destra 4, sale, in sinistra 5, lunga, sinistra, 50, sinistra 3, tieni, per dosso, destra 3, dosso, destra 3, tieni, in destra 4, apre, destra 4, apre, al cancello sinistra 2, subito destra 3, apre, subito destra 3, apre, 50 a vista, tieni, tieni destra, sinistra 3, lungo, dosso, fine, 3, lungo, dosso, ecco la fine, buono, stacca, buono, finita, bella prova, questa è stata bellissima, bellissima, cazzo, bravo, che meraviglia, questa si è fatta perfetta, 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 bravo Stefanino, questa è stata bella davvero. Grazie. Grazie.